Un'altra scapola d'oro di Hollywood ha infilato la fede al dito. Parliamo di Cameron Diaz, che ha sposato in gran segreto Benny Madden, rocker dei Good Charlotte, conosciuto solo 8 mesi fa. Il fidanzamento era stato reso pubblico lo scorso 18 dicembre e nemmeno un mese di distanza sono state celebrate le nozze. La coppia si è conosciuta e innamorata grazie a Nicole Richie, grande amica dell'attrice e moglie di Joel, fratello gemello di Benny. Non potremmo essere più felici di iniziare questo nuovo viaggio circondati dalla nostra famiglia e dai nostri amici, hanno dichiarato i neosposi alla rivista People poco dopo il matrimonio, che è stato celebrato ieri sera a Los Angeles. La location scelta è stata la casa di Cameron Diaz, reso magica e indimenticabile dalla guru delle nozze Hollywood Jennifer Torrence, wedding planner che vanta tra i suoi matrimoni quelli di Anita Vai, Natalie Portman e di due grandi amiche della sposa, Reese Witherspoon e Drew Barrymore. Proprio Drew Barrymore le ha fatto da damigella d'onore, insieme alla sorella Ximene e alla sua assistente personale Jess Lutz. Le fedi sono state portate sull'altare dal piccolo Sparrow, nipote della coppia. È stato un grande matrimonio, ma sono riusciti a farlo sentire molto intimo, ha rivelato una fonte molto vicina agli sposi, che non ha saputo o potuto dire di più. Massimo riserbo per tutto ciò che sono stati i festeggiamenti, il ricevimento e il resto degli invitati. La cerimonia è stata volutamente riservata e discreta, sebbene i pochi dettagli trapelati hanno lasciato presagire il meglio per uno dei matrimoni più attesi dal jet set americano. Erano anni, infatti, che si aspettava il grande passo di Cameron Diaz, una Clooney al femminile che ha sempre faticato a mettere radici e ufficializzare rapporti duraturi. Ora pare si sia decisa e che il passo sia quello definitivo. Chi se ne frega.